Vediamo. Ok, buongiorno a tutti, sono le 14:10, siamo dal centro di Piazza Grande a Palmanova e stiamo per partire al via del Dogo. Io partirò, abbiamo zerato tutto. Pronto, i chilometri sono pronti, 14:10, andiamo Sì. senza far scattare il minuto. Andiamo! Andiamo! Tutto in sicurezza. Massima sicurezza. Ma mica useremo quelle transenne lì? Boh, Non ci danno le solite di filo. magari fossero di plastica, così facciamo meno fatica. Sì. Si vedono anche meglio. Attraversiamo le fioriere. In teoria le strade qua davanti, le laterali, dovrebbero essere chiuse come sempre dai ragazzi del CB Club. Ovviamente noi oggi saremo rispettosi Bravo. delle precedenze e quant'altro. Bravo. Grazie, grazie. Era un autobus. Sta nel mezzo però, Sì, ma Vabbè, questo... abbiamo la possibilità di girare. No, ma sono loro che stanno fermando. Sì, a loro dà fastidio e l'autobus. Ok, Facciamo passare così. Certo, noi siamo delle persone gentili. Non ci ha ringraziato, ma va bene. Ok. Cosa guarda questo? Non so. Ecco la porta Cividale, ovviamente il solito discorso, come il semaforo diventerà verde, tutti compatti, si passa, sarà il primo grosso. Guarda come torna, 04. Sì. L'autobus è profetico, a ciascuno il suo stile, dal 26 ottobre, un mese di anticipo. Bene, noi passiamo la porta Cividale al semaforo. Attenzione che qua fuori avremo assolutamente il primo grosso pericoloso incrocio. L'altro anno chiuso dai ragazzi del CB Club perché hanno precedenza gli altri e non noi. Ci tengo Chi lo chiude quest'anno? Non lo chiude nessuno? no, adesso parlerò con i ragazzi del CB Club oppure un vigile, se ne assumeranno le loro responsabilità. Noi possiamo procedere, grazie al cielo non c'è. 06, qua si procede 06. Prossima indicazione, dobbiamo girare a sinistra, seguiamo Manzano, Trivignano Udinese, la meta nostra. Siamo a 1:1? 1:06, 1:1 lo approssimiamo, sì dai. Sì. Il programma. Ah sì, perché su 1:0 il programma dà anche i centesimi, che è inutile perché le macchine non segnano l'ettometro. Sì. Non ho trovato una funzione per approssimarlo, lo tengo così. Ma sì, va bene, dai, che cazzo. Allora, qua ci stiamo. Beep. Stiamo dirigendo verso il borgo Claudiano. La strada è obbligata in questo caso. 1:6, ecco qua io ho messo un mantenere la principale perché qualcuno non voglia andare lì. Bravo, noi manteniamo sempre la principale a sinistra. La SP33, strada provinciale di Claudiano. Detto giusto? Sì. Bene, molto bene. Quante vocali? U, I, A. Siamo a una velocità di 50 km/h. Siamo sempre in direzione di Claudiano. Territorio di Trivignano Udinese. Trivignano. Passiamo sotto l'elettrodotto. Non l'ho inserito nel roadbook, ma ci sono dei pittogrammi fighissimi con linee ad alta tensione. Io l'elettrodotto lo metterei.
La sedia per le meretrici. Meretrici, punto di riferimento che potrebbe essere utili. Elettrodotti e meretrici. No dai, non lo metto l'elettrodotto, ho messo altri riferimenti. Metteremo la sedia delle meretrici, ovviamente. Non c'è il pitogramma. Ok. Faccio una vagina finta. Dai, proseguiamo avanti. Ok. Va tutto bene. Questa è la velocità di crociera, insomma. Siamo a 50 all'ora. Che palle. Claudiano. Adesso a breve giungeremo nei pressi dove dovranno fermarsi i nostri amici della squadra fotografi Giuseppe e Antonella. Ecco, poi si ritornerà al V34, ricerca qui, passaggio per il centro di Coignano. Perfetto. Uno dei 100 borghi più belli d'Italia. Evidenzierei magari, non so però... Valorizziamo. Un camion yellow! I nemici che ci spiano. Volevo cambiare colore, ma mi sa che Gabri lo stampa in bianco e nero, giusto? Beh, possiamo metterci d'accordo con lei, qualcosa si può fare. Glielo chiedo dopo. Ecco qua dove eravamo sabato scorso per la postazione fotografica dell'equipaggio Antonella e Giuseppe. Allora, là, poi c'era qua. Esatto. Adesso proseguiamo oltre. Si esce da Claudiano tra un po'. Abbastanza tortuoso. Tortuga. Cimitero, questo giro li fa tutti e poi si vedrà. Cimitero di Trivignano. A 5:15 ho messo attenzione al Velox, insomma che non gli venga voglia di tirare. Giusto. Vediamo adesso come passiamo là. Se è giusta l'indicazione. Sì, a 5. 0, qua 5:15. Penso che la tua segni meno nel tempo, verrà tutto Può essere, sì, anticipato. perché comunque quella 159 è limitata, è più inaffidabile, meno. Qua siamo a... Abbiamo la svolta. Sì, svolta a destra, 5-2. Su via Roma. Via Roma. Ah, ci sono degli infanti. E qua arriviamo a Villa Elodia. Siamo già arrivati. Già arrivati qua a 5-4. Ok. Svoltiamo a sinistra, entriamo per far vedere anche il parcheggio a chi non l'ha ancora visto. Dritte, le vetture selezionate staranno sulla sinistra, mentre qua dentro gireranno a destra nel parcheggio le vetture di massa, i due alberi come da schema di Randy. Io sto girando e adesso inquadreremo il cancello con il prato col parcheggio aggiuntivo che diceva Randy. Eccolo qua. Nel caso che non Nel basti. caso che noi ovviamente ripartiamo immediatamente, sono le 14:19, approssimiamo 14:20 per comodità, così poi ci facciamo i conti e ripartiamo immediatamente per la seconda parte del giro stesso.
Qui alla villa si va a sinistra, scusate. 561, 56, Perfetto. E arriviamo in questa amena e bellissima rotonda e gireremo a destra a 57 su via Aquileia. via Aquileia. La carreggiata opposta è occupata da un veicolo a braccia, ma noi imperterriti proseguiamo. Questo video didattico è offerto gratuitamente dalle nostre potenti attrezzature infotelematiche e dai cineoperatori del regime di stile Alfa Romeo. C'è un veicolo a gambe davanti a noi. Proseguiamo. Farlo con la luce è tutta un'altra esperienza. Come non si vede. L'altra volta eravamo un po' più in difficoltà, ma stavolta andiamo come spade. A questo incrocio, che si trova a 6 e 4 6 5, scusate, teniamo la principale. È scritto immettersi su SP 65. Benissimo. Strada Triestina, indicazione San Giovanni. Una triste strada triestina. Triste Trieste. Immettiamoci. Cielo incerto. Nel dubbio terremo aperto. È un gran galeatturo, il più duro di sempre. Ogni anno così. Purtroppo è vero. Teniamo sempre una media, adesso sono sui 60 all'ora a dire il vero. Teniamo volutamente una media bassa per simulare il corteo nelle sue fasi più rappresentative, ingorgate. Beh, ma qui si va, qui si possono un po' smarcare. Sembra il commento tecnico di Ivan Cappelli. Ma che rigagnolo! Non è secco, non ce ne sono. Qua si scalano 2 marce. Facciamo una roba proprio professional, ok. Siamo proprio a 60 da speed, da trip computer. Ottimizziamo anche i consumi. Wow. Salve a tutti, un bellissimo pomeriggio, sono le 14:23, fuso orario Friuli Venezia Giulia. Vi diamo il benvenuto, io, il Duca e il Dogo al mio fianco. Siamo in testing del roadbook. Ma ci sono delle sfere poké là sopra. Cazzo, è vero, sono delle sfere poké. Dentro ci sono i Pokémon. Io non le avevo notate le altre volte. Neanche me. Mi metto sul roadbook. Sfere poké. Come riferimento c'è questo palazzo rosa alla vecchia dogana, mi sembra che si chiami. Può essere un riferimento in quanto è rosa. Sì, dogana vecchia. Ah sì, l'aveva detto il Cic magari. Sì. Cic. Saluto al Cic. Ciao. Ciao Cic. E adesso arriveremo in prossimità di un incrocio dotato di un semaforo di luce a regolamentazione semaforica. Neanche sul codice della strada. Quello dei tempi del fascismo. Le truppe di stile stanno approssimandosi al semaforo con valorosa veemenza. Le truppe cammellate, non a caso.
Inizio cantiere. Questo l'altra volta c'era? Sì, c'era. Non mi ricordo. C'era. Cioè l'altra, non dico quella scorsa, ma poi C'era. il primo rilievo. Ok. No, primo rilievo no. Ecco. Siamo a 9,6 e noi dobbiamo proseguire dritti. Dritti. C'è. Deviazione. È vero. E ma abbiamo pure l'ok per la settimana prossima, no? Sì, Non demoliramo pianeta il così. problema è questo, che se dovessimo durante la fase cartelli trovare una deviazione in loco, dovremmo fare un aggiornamento del roadbook. Incredibile. Esatto, perché questo cartello deviazione non c'era l'altra settimana. Vabbè, Vedendo come ho messo la rete, secondo me lo trasformeranno in rotonda questo incrocio. per Benissimo. cui c'è il lavoro, ma non lo faranno adesso, dai. qua sfighiamo noi. Ok, Siamo al secondo foglio. secondo foglio. Ah sì, eravamo a 9,6. Sì, Ok, giusto. perfetto. Finora Direzione tutto a posto. Nogaredo, Nazareth. Ah no, Nayaret. Cazzo, già Nazareth. Ok. Fine limite, noi ci ritorniamo ai nostri 60 km orari. Passiamo sotto il ponte di Giuseppe, il ponte più amato di Giuseppe. Perché? È perché voleva arrampicarsi per fare le foto lui. Ci passa sopra l'autostrada? No. Cazzo, Nulla. per impiccarsi. Allora, seguiamo con la corda di Amazon. Sembra quello. Una casa yellow. Penso. Altro punto di riferimento, la locanda alla città di Trieste, può essere utile Io qua non ho messo indicazioni, giusto per i motociclisti o per i fotografi. devo mandarvi a dritte. Sì, Inserisco? sì, è meglio proseguire sulla principale, giusto per Inserire. dritti sulla principale, miglior cosa. Aumentiamo la conta delle indicazioni, però vabbè, è più preciso. Bello vedere l'elettrodotto. Si vede anche a fianco l'altra linea che non ha più i cavi, sono solo i tralicci, che scorre parallela e dovrà essere demolita. Tutti i sostegni dovranno essere abbattuti. Il giorno del Grangalà. Spero man mano, però tanto non ci tange, lo fanno nel campo. Blocco della circolazione totale. Abbiamo dietro a noi un camion, però noi dobbiamo ottenere questa media di simulazione. Giusto? Spero di più, ma non voglio inficiare i risultati finali. La vecchia linea dismessa. E a fianco il nuovo elettrodotto. Un semaforo. Un semaforo verde. Presumo sia pedonale, eh? Sì, pedonale. Mi ricordo che c'è una stradina sulla destra. No, un cazzo pedonale. Sì, è vero. c'è una È un stradina. semaforo vero. 12,4, tu segni 12,3. Ma è segnato sul roadbook? Sì, è segnato. Benissimo. C'era una luce di regolamentazione semaforica. Fascistissima. Falegname. Un incrocio. Senza Sì. semaforo, e quindi va chiuso. Sì, a questo incrocio a aspetta, 6, 13 me lo dà. Ok. Si prosegue sempre dritti, giusto? Sì, In sì. direzione Tapogliano, Campolongo, Aiello, Cervignano. Sì, poi un buono. Vado. Proseguiamo. Purtroppo non potremmo beneficiare più della vista dell'elettrodotto. Ci dispiace perché so che voi ci tenevate molto a vedere l'elettrodotto.
Forse torna, non lo so. Dopo Dai, speriamo, perché l'elettrodotto Ci tengo. è una cosa bellissima. Fantastico. C'era scritto parcheggio in mezzo al verde, alle foreste. Molto bene, può tornare sempre utile Come area di sosta. in certi difficili momenti. Qua si prosegue 14, posso dritti. mantenere. Bene. 14 ore. Cimitero. Fantastico cimitero, il secondo che incontriamo durante il nostro giro sulla Corvi SP2. vanno via. E no, ti dicevo, rieccolo laggiù l'elettrodotto. L'elettrodotto, ma è proprio l'elettrodotto? Eh sì, è sempre L'elettrodotto è una cosa bellissima. L'elettrodotto, carissimi soci, è una cosa bellissima. Ci stiamo girando attorno. L'elettrodotto. Una nuova variante, l'elettrodotto. Arriviamo a Tapogliano. C'è due. Toponimo per Furlano. E qua abbiamo una vera e propria svolta. Netta e decisa, perentoria, oserei dire, Stop. verso destra. C'è uno stop a 15,4 e noi, signori, gireremo a destra in maniera significativa anche. Noi terremo la sinistra a 15,78. Io dico 9 come sempre la tolleranza. Vabbè. Modifico un po' il pittogramma per far capire che si curva un po'. Questo non l'avevo fatto. Ottimizziamo questi piccoli particolari. Ho scritto del passaggio sopra la 4 così uno sa che è sulla strada giusta. Benissimo. Ci passiamo sopra 2 volte. Molto bene. Campolongo al Torre. Che si è fuso con Tapogliano, per questo c'è l'entità A Dragon Ball. giuridica, come dire, di Campolongo trattino Tapogliano. Questa è la nostra forza, cari soci, fornirvi anche delle informazioni geopolitiche inerenti alla Inutili. nostra inutili completamente. Qua terremo la sinistra. Che poi è sempre la principale. Sì, che poi è sempre la principale, ma ci specifichiamo, siamo a 17,1. Direzione, indicazioni Ruda Buda. e successivamente anche qui, anche là, sempre per Ruda. Terremo la principale a Non si vede bene anche la 17,3. freccia, ma Sì. non la mettiamo per sicurezza. Ruda, grado. Attenzione a questa S, quindi attenzione a questa S. Proseguiamo imperterriti senza esitare verso il nostro obiettivo finale, Villa Manin, Ce ne manca ancora. a Passariano di Codroipo. Siamo a un quarto del percorso.
consiglio Immobili Olindo, Il supermercato amico. Da amico ti puoi fidare. E tenendo sempre a principale SP54. Non l'avevo visto l'altra volta, una specie di castello. Qui si va a destra, si arriva a uno stop a 18,1 e si va a destra. Ha fatto un asfalto nuovo, non c'è il semaforo. Oh Allora, Dio, è verde. spero sia una roba temporanea che... Sì, asfalto, no? Molto bene. Beh, il Gran Galea offre questo tipo di servizio ai partecipanti, strade asfaltate, la SP65 ungarica, Sì, nel perfetto stato di forma. Noi ci abbiamo speso per questo evento, asfaltiamo strade, perché dove ci sono strade asfaltate c'è civiltà, sin dai tempi dell'antica Roma. Ma io direi anche strade dove stiamo andando non abbiamo bisogno di strade. Ritorno al futuro alla fine. Ma io non ho mai visto quel film! Cazzo, è un filmone. Ti te lo fa apposta per farmi vedere ignorante davanti alla platea. Ma no, non pensavo. Mi dimentico ogni volta. Quel film dove ho visto film? tutti, io non l'ho visto, ma Dai, prima o poi. Dopo il Gran Galà. forse, se sopravviviamo. Un buon odore di bitume. Buono, sano, italiano. Eccoci qua a Aiello del Friuli. Yellow. Aiello del Friuli. E tra un po' c'è un Velox, io ho messo 19,5 pian piano i chilometri sto Eccolo vedendo qua il nostro meno. amico Velox. Guarda. Dice vabbè, ci siamo. Ma noi che siamo sempre in regola col codice della strada vigente non abbiamo paura di queste trappole comunali. Di solito. Attenzione qua. C'è da seguire sempre la strada principale. Esatto. Nonostante ci sono 1000 stradine a destra e a sinistra. Esatto. Io ho scritto passaggio per il centro di Aiello del Friuli, mantenere l'SP65. Quindi uno guarda la linea continua e vede che non ne deve uscire. Poi metteremo comunque i cartelli. Metteremo i cartelli ovviamente. Con le frecce. Per Siamo seguire nel lì. centro di Aiello. Come riferimento avete visto prima quell'isola verde in mezzo alla strada e adesso questa statua a capitello con un santo patrono. Ovviamente è tutto una S qua. Arriveremo qua a questo incrocio rotonda 22, Neanche tutto principale, con una bellissima chiesa purtroppo in rifacimento. È perché tu volevi andarsi integrato. Ma no! Adesso noi terremo la principale verso sinistra. Sì. Come riferimento c'è quella specie di fontana globo-terracquea e attenzione, proseguiamo lentamente ma sempre una media di 50 km/h sulla principale. SP65. Sempre principale. SP65. Aspetta, mi sembra che laggiù ci sia un cimitero. Sì, c'è un cimitero. Terzo cimitero. Cimitero un po' proprio. È un po' più nascosto, però ci sta vicino, ci sta vicino. Oppala. Il Velox. Il Velox all'SR Berzotto 21.3. Qua 6, pian piano stiamo scalando. E tra poco. Svolteremo a sinistra, giusto? Sì. Cazzo. Allora, Guardi questo. sì, eccolo qua. Uccello, non lo so. Direzione
Palma Nova, noi svoltiamo dentro Che ponticello con a 21,6. quasi 9 in pratica. Bellissimo questo palazzo, è una cosa bellissima. E subito qua La chiesa, dopo la chiesa, in direzione Palma sì, Nova, si gira a destra a 21,8. Sì, 21,8. 22,1, ok. Ormai siamo a 300 metri di scarto, le tolleranze delle gomme, eccetera. Due amici! Due amici che Oh, guarda, si danno un bacino anche, che carini! Mio! Spero sia stato ripreso. Sarà sta pezzi di bitume che abbiamo raccolto prima e comincia già qua, sì. Così. Comincia già qua, sì. Sempre un po' più avanti L'autostrada. l'autostrada è lì, noi siamo qua. Dopo. Stiamo circumnavigando il ramo autostradale A4, come potete vedere da queste amene immagini. Questa strada è veramente poco frequentata, la SP65. Abbiamo messo l'asfalto però. Meglio. Non sento buche né niente. No, abbiamo fatto un buon lavoro. Ci privano è un cimitero il quarto che incontriamo. Ex consorzio di smaltimento degli oli esausti. Benissimo. Qua circa che ho messo passaggio per il centro di Privano, mantenere l'SP65. Mantenersi, qua siamo a 24,6. 3 metri di scarto. Teniamo la principale a destra. Siamo sempre sulla SP65. Del Conforama, ma noi non entriamo nel supermercato, andiamo via dritti, seconda uscita. Ok, siamo a 25,2. Prendiamo la seconda uscita. E lì avremo una luce di regolamentazione
semaforica. Non ho mai visto il rosso, allora ho scritto superare il semaforo lampeggiante. Ma ne abbiamo uno subito dopo. Esatto, dove noi proseguiremo dritti. Verso Bagnari a Arsa. Dove si Vegliano. Ah sì, 25 6. Ormai abbiamo 3 ettometri di scarto. 3 ettometri. Non si deve più dire ettometro. No, è andato in decadenza. Peggio il decametro, Il decametro, 10 metri. Non Sì. si usa proprio più. Quando avevo miei elementari era queste cose. Eh sì, il millimetro, il centimetro si usano, sono evergreen, il decimetro anche, il metro, ma il decametro, l'ettometro non si usano. Abbiamo dei binari ferro-tranviari. No, solo ferro, un treno non so se ci passa. No, ma non ci passa il treno per quando passiamo noi. Si spera di no. Spero di no. Ma potrebbe essere a 25 no. È un casino. Albergo abbandonato sulla sinistra. E il grande Emporio Ercole, come segnale di riferimento, Emporio Ercole. Potrebbero sponsorizzarci, Emporio Lo Ercole. chiediamo. E qua teniamo la principale a sinistra in direzione Codroepo Torviscosa Bagnaria Arsa a 26,2. Come riferimento c'è quella chiesa, il campanile di quella chiesa. Proseguiamo imperterriti e maidomi. E maidomi. Ma che cosa? No, nel senso. Non ho capito questo. Un altro cimitero, il quinto cimitero della giornata, ragazzi. Il passaggio per The Yellow Bus. Sono sempre Yellow qua, molto forte Yellow in questa zona. Yellow e i bambini vanno d'accordo. Sì, purtroppo sì, questo binomio inscindibile di puro male. Qua non ho messo l'indicazione di mantenere la principale, quasi la raggiungo. A 27 adesso proprio scarto di 3 ettometri. Quindi circa 27,3. Devo calcolare quanti ettometri all'ora riesce a fare Bronson. Scala totale. Un pittogramma in più, giusto perché non gli venga qualcuno di girare lì. Malauguratamente e sciaguratamente. E qua l'incrocio a destra. Questo incrocio a destra siamo a 27,6. Attenzione a questo pezzo, può trarre in inganno, attenzione, perché subito dopo saremo sempre sulle principali a 27,7, quindi 100 metri dopo, ma non si va dritto, si deve sterzare vigorosamente a sinistra, ma non è una svolta, è sempre principale. Io ho detto mantenere la principale che curva a sinistra. Bravo Dogo, analisi interpretativa corretta. Io ho scritto attraversamento binari ferroviari dismessi, quindi qua non avremo problemi. Purtroppo qui c'è stata una relativa tragedia una decina di anni fa, purtroppo. Non l'ho scritto. Cimitero, sesto cimitero, ragazzi, quest'anno facciamo record. Sesto cimitero. E qua di nuovo la nostra autostrada. Esatto, altro cavalcavia che come si chiama? Adriatica? O no? no, O è la 23 che è Adriatica? non so, questa è la 4. Sì. Secondo me questo ponte lo dovranno abbattere per
vero? Spero. A questo incrocio Ho scritto proseguire diritto. E questo qua. eccolo qua, noi andremo a sinistra in direzione Nars e San Giorgio di Nogaro. Siamo a 29,4. Come lo scherzo è andato a 400. Come siamo di là? Qua è buono, Buono, andiamo. Siamo su SP 80. Sì, probabilmente non confermo. Sì, SP80. Siamo per il centro di Faulis. Nota località ridente. Una cosa bellissima. Il famoso e rinomato hotel Leon Bianco, la cui pubblicità si può vedere dalla strada napoleonica. A questo incrocio terremo la principale a sinistra, 34 chilometraggio, e signore abbiamo il settimo, Sesto? sesto? Sembra sesto. Cazzo, Sì, però era quinto. sesto cimitero, belli, è una cosa bellissima. Mi segno così. Sesto cimitero, Sì, segniamo anche i cimiteri, che non si sa mai. Era 34, io segno qua 38, è cresciuto a 4 ettometri il dislivello, Il disavanzo. disavanzo. L'ammanco. Si usa L'ammanco. Signori, è una cosa bellissima. Ok. Non sentivo se lei era troppo calda. Bello quello. Sì, lo guardo spesso. Lui potrebbe uscire da là. Qua teniamo la principale a 32,4, principale che curva leggermente a sinistra, ma prepariamoci psicologicamente perché più avanti ci sarà una svoltina a destra. Dopo Castello. Anche qua teniamo sempre la principale che curva a sinistra a 33,1. Ecco il cartello premonitore del dogo, Castello, Frazione di Porpetto. che si staglia davanti a noi come uno
ostacolo insormontabile, ma che noi saremmo in grado di abbattere grazie alle nostre fulgide forze. E la Madonna. Trump, perché ha seguito il Colorado ieri sera. E c'è un Velox a 33,7. Ragazzi, è aumentato un po'. Ma penso disavanzo. Mi tiro un po' indietro. Disavanzo. Tiro indietro di 1-2 chilometri. Attraversiamo il centro di Castello ammirando e contemplando questo santuario votivo e la chiesa che si staglia all'orizzonte. C'è un altro Velox sulla sinistra, poco più in su. Eccolo lì che si staglia davanti a noi pensando di catturarci e di indurci in tentazione. 34,3. Sì, facciamo 500 metri, abbiamo il disavanzo. Mi sa che fatto essere partiti dalla piazza Canale, secondo me Non abbiamo zerato dalla piazza. Penso sia le gomme, man mano cresce. ah madonna, Barda Romana. Viene abbandonato. Ecco qua, attenzione, un punto fondamentale, 34,7 prima del ponte, Appena il cavalcavia svoltare a destra. netta svolta a destra. Lo si vede all'ultimo, dovremmo mettere un cartello. Esatto. Bello visibile. Attenzione, perché qua è un punto fondamentale, un punto molto pericoloso, molto. E ci stiamo appropinquando verso il primo punto di sosta del primo equipaggio Alfonso Jessica, che sarà a breve la posizione di Jessica stessa. Stanno lavorando per noi, per la 4. Ovviamente. Guarda che... Hai visto? Ragazzi. Allegro ragazzo. Limite 30 tra l'altro, quindi quello di sicuro non andava a 30. Stiamo costeggiando la 4 di pochissimi metri, cioè fra noi e la 4 c'è un ago, la cruna di un... È più facile far passare la gobba di un cammello nella cruna di un ago che ottenere l'ordinanza di sospensione veicolare del traffico Che cazzo fai? su questo tratto. Molto inquietante. Di notte poi nel top. E qua le leggende si sprecano perché eccoci qua, attenzione, laggiù dove c'è il palo della luce come riferimento, qua esatto, ci sarà il punto di ripresa fotografica di Jessica. Si mette là. Esatto, Jessica si metterà. Ok, siamo a 36,2. Proseguiamo. E adesso ci avvicineremo anche al successivo punto di ripresa fotografica di Alfonso. Stretto più 90. Siamo in direzione Corniolo. Corniolo, sì. Col cartello. Corniolo. Frazione di Porpetto. Tutto Porpetto. Eccoci a questa rotonda paragonabile per grandezza a Capital City. Siamo a 36,7, teniamo la sinistra. Sì, è cresciuto a 0,5 mezzo chilometro. Ecco il punto di ripresa fotografico di Alfonso, oltre la chiesa. Qua c'è il parcheggio dove lasciare la macchina, là alla sinistra, Sì. dove ci sono le ringhiere
Adesso non si vede la ruota del mulino, sì, non perché il mulino è la nostra sinistra. Comunque là dove avete visto le ringhiere è il punto di ripresa fotografico di Alfonso. Proseguiamo per il centro di Corniolo. Ci sono più campi che stalle. E qua attenzione, perché bisogna girare in direzione Paradiso alla destra come riferimento bar al milione. Siamo a 37,1 37,2 signore. Sì, mezzo chilometro. Svolta importante che va segnalata molto bene, riferimento bar al milione. Se la giornata è bella, come potete osservare sulla sinistra, alla destra, a parte le cazzate mie, vedrete che ci sono le famose Prealpi Giulie che si stagliano all'orizzonte. Quindi se avremo la fortuna di una giornata di freddo secco o spazzata dal vento nelle ore precedenti l'evento, tutto sommato tipici paesaggi della campagna friulana li potremmo ammirare. Ma sono anche carini così quando sono secchi, perché sono i colori dell'autunno. Bisogna valorizzare le nostre terre. Basta con tonnellate di cemento della fredda e austera Milano, che ormai non sa comunicare nulla a livello emozionale. Torniamo ai nostri valori sani ma soprattutto reali. Un bel attacco alla civiltà, alla cementificazione. Attenzione qua, però servirà un po' di cementificazione qua. E qua era meglio la cementificazione. Qua consiglio di rallentare a 38,4. Rallentiamo tenendo preferibilmente la sinistra, perché ecco, vedete, c'è un bruttissimo dislivello. L'ho evidenziato bene. Esatto. La signora se ne frega, sto vedendo nello specchietto, e impavida, va in tromba. Un albero. Attenzione a quest'albero che molti hanno tentato di abbracciare, come vedete dal guardrail. Gli volevano bene. Proseguiamo. Beh, questo scorcio I cannetti è tipico, è uno scorcio tipico. A questo incrocio noi terremo la sinistra in direzione Paradiso. Andiamo proprio a Paradiso. Sì, Paradiso, che noi è buono, a destra è buono. qua dobbiamo un attimo attendere, sta arrivando una serie di veicoli, sta sopraggiungendo. Qui sempre buono. Bene, giriamo, qua siamo a 39,3. Sì, mezzo chilometro di scarpa. Attraversiamo il fiume Cormor e proseguiamo, ma per poco. Non detto, perché qua avremo un punto fondamentale che gireremo a destra. In prossimità, come punto di riferimento, avremo un monumento ai caduti molto importante, spesso ce ne dimentichiamo, però la storia, sul serio, scherzi a parte, va ricordata. Questa zona è Bivio Paradiso, c'è il bivio infatti per andare a Paradiso, e c'è questo cippo dei caduti della prima guerra mondiale che caddero un quarto d'ora prima della fine delle ostilità, purtroppo, per conquistare gli ultimi metri di terreno, anche se fu dato l'annuncio dell'armistizio, della resa, ma combatterono fino all'ultimo, come noi d'altronde. E difatti ci avviciniamo a una zona particolare per noi di stile. Iniziamo a penetrare in un territorio a noi ostile, avverso. Ci sono delle sacche di resistenza, ci sono dei facinorosi che non vogliono tesserarsi da queste parti. Indicazioni di proseguire diritto, ogni svolta, ogni incrocino come questo. Ho messo giunti all'abitato di Torsa, svolta a sinistra, quindi uno
lo sa che dovrà continuare per un bel pezzo. Oh, scusa, località Paradiso, sul serio l'acqua minerale fonte acqua di Pocenia? Per lì. Ah, ecco. Un altro cimitero, siamo a quota 7. 7 cimiteri, è una cosa bellissima. Piccolo, Paradiso piccolo. Però c'è il piccolo cimitero che ci porta a quota 7. Bene. Aggiungiamo. Finito Paradiso. Boh, l'ultima case, qua staccate. Ci sono anche belle tenute qua, bei agriturismi. Ultimo Paradiso. Una volta andrei a guardare com'è, non si sa mai. Anche. I colori dell'autunno bellissimi su quell'albero Vai dentro. giallo. Sì, veramente. Yellow, brutto segno. Andiamo. E questo tratto qua me lo ricordo sabato scorso con le Olimpiadi. C'è la nebbia quella volta qua. Sì, beh, era buio. Qua era buio, più avanti era nero. Comincia il fiumiciattolo, ci sono anche degli allegri paperotti che L'allegro fattore. fiumiciattolo. Ecco già Torsa. frazione di Pocenia. Già. Loro sono qua vicino. La loro gente, il loro popolo e anche il loro leader. Ah. Ok. Qua questo incrocio terremo la sinistra in direzione Rivignano 43,6. Proseguiamo. Sì, lo scatto è 500, forse sta andando anche a 0,6. Proseguiamo imperterriti. Siamo macchine da guerra umane. Neanche quei cumulunembi alti nel cielo possono intimorirci. Cumulunembi. Termine tecnico. Sì, una volta anche sapevo. Quelle che Sì. presino di Cirri, cumuli. di alti. Ciri sono Sì. come non sono quelli bassi prima del temporale. Dove si sono questi? No, direi di no. No. Mi ricordo quelli Forse nimbi un po'. Per quella è una forma. È una forma molto particolare. Poco. Si gira. Speriamo prima di quel camion fognario. Vediamo se va dritto. Poi giriamo a destra, lì proprio dove esce. Ok. Quindi qua a destra a 44,6 direzione Aris Rivignano noi giriamo. Bar Primavera, brutti ricordi qua, bruttissimi ricordi. E qua abbiamo trovato nebbia, qua mi sembra. Sì, mi sembrava un po'. Comunque, ma lì c'è il fiumiciattolo. Sì, anche Sì. qua sotto. Ma sta zona è tutta Paludosa. con rogge, sì, siamo nel basso.
nostra destra, quindi un po' di spettacolo c'è, magari saranno anche spruzzate da una leggera coltre bianca come nei giorni scorsi, se saremo fortunati. Sì, ormai Ci siamo. Stiamo arrivando ad Aris, anche qua per noi fonte di grandi ricordi, che qua è stata compiuta la manovra più eroica di tutta la storia del nostro beneamato club, la nostra beneamata associazione, finiamola con questi termini anglosassoni della perfida Albione. È stato un gran galà bellissimo. che sia questo. Aiuto. Stretto, Strettino qua, abbiamo visto sulla nostra pelle. Sempre la principale, anche se si snoda sinuosamente, fino ad arrivare a questo incrocio dove noi terremo la sinistra. Notizia di cronaca, a destra c'è stata la famosa manovra. Lì c'è stata la manovra, ma noi dobbiamo girare di qua, era doveroso per la cronaca e le future generazioni ricordarlo. Giriamo a sinistra, passiamo il Principato di Aris e 46,8. Oltrepassiamo questo simpatico e carino ponte. Ho messo attraversamento ponte su Fiume Stella. Funerali. La nostra destra Villa Ottelio Savurniano, una villa storica. Bello questo scorcio, bello questo scorcio con lo Stella, molto bello, perché a livello laterale si può vedere il fiume, molto bello, sul serio. Passiamo l'acquario. Molto bello questa zona. Un po' umida magari la sera. E qua proseguiamo sulla principale tenendo la destra a 47,4. E via giù fino a Rivignano. Abbiamo una media di 70 km/h, perché qua siamo in pieno rettilineo fuori da un centro extraurbano, quindi tenendo conto del fatto che siamo andati veramente molto piano, qua leggermente, infatti siamo comunque nei limiti, in ogni caso siamo all'interno dei limiti del codice della strada vigente. Proseguiamo. Ovviamente chi è parte dello staff Notizie del Sistema può seguirci in tempo reale, può seguire la nostra posizione su WhatsApp tramite l'opzione condividi posizione continua, quindi ci vedono in tempo reale. Salutiamo tutti i nostri amici, è una cosa bellissima. Non ci siamo mai persi oggi, quindi torneremo. Esatto, tutto in real time, sempre 70 all'ora. Proseguiamo avanti. La banda non dà fanculo, ecco. Sì, confermo che funziona. Ho attraversato un gatto. Oh sì? Rivignano, riduciamo la nostra velocità, siamo in avvicinamento non solo di un centro urbano, ma ci stiamo avvicinando anche al secondo punto di ripresa fotografica del secondo tratto a cura dell'equipaggio Antonella e Giuseppe, e segnaliamo anche la presenza di un Velox a 49,8, eccolo là. Ciao Velox. Noi usciamo da, questa si chiama via Bersaglieri, questo tratto qua,
Possiamo già vedere sul fondo il campanile. Ecco, che l'acqua rispetto alla strada è molto, cioè, 40 cm si allarga la strada. bellissimo, è una cosa bellissima. Questo qua, l'incrocio, noi terremo la destra, svolteremo a destra e qua si posizionerà a piacimento la nostra Antonella. Si era messa di là l'altra volta. Sì, mi sembra, quindi sì, sarà a sua discrezione. C'è l'occhio clinico. Andiamo. E oltre il campanile si posizionerà Giuseppe. Esattamente alla nostra sinistra c'è il parcheggio per mettere in sicurezza la macchina. Noi proseguiamo avanti sulla principale. Alla rotonda prenderemo la seconda uscita, cioè dritti. Ho scritto direzione Udine perché ho messo Fatto così bene. sulla tabella, quella di prima che abbiamo già passato. 58, vediamo se no, un po' complicata. Ecco, non è un po' saturato la rotonda. Ok, noi proseguiamo imperterriti. Scuola materna Duca d'Aosta come riferimento. Tosta, Tosta, è tosta. Cioè, è possibile così 14 gradi e non c'è vento. A Trieste in questo momento c'è tipo 8-7 gradi e un vento della Madonna. Sembra adesso in Siberia, cazzo. No, qua è fresco la sera, ma di giorno. Io ho preso un freddo a Trieste in questo momento. Ok, aumentiamo la velocità, siamo usciti dal centro urbano di Grivignano, ci portiamo sui 70 orari, addirittura possiamo aumentare, ma noi terremo i 70 per simulare appunto le fattezze del corteo. Gas auto è una costante negativa per i nostri nemici VAG, acciaio della Ruhr e alluminio dei Sudeti. Questa è una villa abbandonata. Invece esplorare. No, Io sì. boh. Ok, qua. Ecco, tagliato di alberi. Ok, stiamo avvicinando a questa rotonda dove noi andremo dritti, quindi alla seconda uscita. Rotonda sulla ferrata. Rotonda sulla ferrata. Ah, è vero. Noi siamo ferrati. Ah, è vero, ti so. Di là si va verso il mulino. Certo, noi invece Di andiamo. qua, quadrupolo romano. Ci sono già le prime indicazioni Villa Manin 53 giusti, 53 100, 53 Ormai siamo andati a 07. Romance, frazione di Varmo. Sono dove si muore sulla rotonda che siamo scritto. Sì. Ok. Ovviamente sempre la principale.
già così. Le montagne sono già sgombre dalle nubi. È nuvoloso qua giù. Cotroipo. L'anagramma. È un anagramma sul quale potremmo fantasticare. Cotroipo. Ah, c'è un cimitero? Sì, Cipressi? sì, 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 sì. E che non ci passiamo proprio a fianco. Boh, ma aspetta, vediamo un attimo. Un attimo. Un cartello Muscletto, siamo ok, sempre sulla principale. Vediamo un attimo, qua. Prima uscita. Primo uscita. Sì, sì, c'è. E abbiamo l'ottavo cimitero. Noi la prima uscita a 55,3. Cos'è la direzione? 700 metri, sempre principale. Ok, qua teniamo la principale a sinistra, 55,5. Siamo 0708 di scarto ormai. Bella questa chiosa finale con le montagne. Anche vigneti, se vogliamo. Vigneti, alla nostra sinistra vigneti. Non sono vigneti, no, vedo le foglie, sono altre robe. No, ma quelli sì, quelli Quelli sì? Ah, io guardavo qua a destra. Vigneti. Abbiamo un po' di tutto. Tutto abbiamo, tutto. E qua a 56,9 gireremo in direzione Villa Manin a destra, Passariano come volete, Dobro. e proseguiamo diritti. Invece le montagne là sono innuvolate. Ma lì sono Forse che nevica. Sì. They are under snowstorm. C'è un molino. No. Molino. Ovviamente sempre dritti. Vedo Cairan. Tra un po' avremo una strada che svolta a sinistra. Da giù. Esatto, ci stiamo appropinquando a 58 e 8. Sì, 8, sì. Svolta a sinistra. Anche 9. Sì, dai 800 di scatto. Voltiamo a sinistra. Direzione Villa Manin, e già sullo sfondo si staglia l'imponente costruzione che era una delle residenze dei Doji, gli antichi antenati del Dogo. Ovviamente. E quindi con questo si rivendica tutto il territorio della Serenissima al Friuli, quindi in pratica Sì, perché Venezia è una casa, cioè una serie di case costruite sull'acqua, le palafitte, costruite dai Longobardi che sono scappati da Aquileia a seguito delle incursioni dei barbari, quindi Venezia alla fine è stata fondata dai friulani. esatto, quindi i friulani possono rivendicare l'egemonia su tutte quelle terre di loro legittima proprietà per intelletto,
e per dovere storico. Neanche Piero Angela potresti fare il presentatore. Passariano e con Villa Manin. Attenzione, non deconcentriamoci, perché qua c'è un'ulteriore piccola svolta a sinistra, perché se no, cioè, segnalata è obbligata, non si può andare dritti. Qua a 63 giriamo a sinistra, siamo quasi arrivati, via Quarnic per la precisione, ma No, non lo metto neanche. esatto, non serve andare troppo impelagarsi. Adesso faremo per dovizia. Allora, qua si prosegue avanti, ci sarà la scissione delle prime 12 vetture, le selezionate da concorso, che andranno a posizionarsi verso Villa Manin, mentre la massa andrà qua alla nostra destra. Ci sarà Medo che gentilmente fungerà da spartiacque, perché sarà già presente sul posto. E adesso noi il percorso di tutte le vetture, quelle che non sono da concorso, quindi la stragrande maggioranza, si ferma qui. Noi adesso simuliamo il percorso delle vetture che vanno a posizionarsi, le 12 selezionate da concorso, davanti Villa Manin, giusto per completezza del caso. L'ho inserito, sono aperto selezionato a proseguire. Esatto. Roadbook allora 15 e 27 abbiamo chiuso il percorso, quindi siamo nei tempi regolamentari. Calcolando che sono andato veramente piano, dovremmo riuscire a limare qualche minuto in teoria. Siamo partiti alle 14:20 da Villa Manin, 1 ora e 10. 1 ora e 7. Siamo nei tempi, starà a noi farli rispettare grazie all'ausilio degli speaker della radio e di energiche azioni di invito, di gentilmente invitare i partecipanti a salire a bordo con un sorriso ma con ferma determinazione. Ecco qua la parte antistante di Villa Manin. Noi saremo posizionati davanti alle fioriere che dovremmo far tenere libere e sgombre. Chiudo la registrazione. Ciao a tutti. Non so se si vedrà Villa Manin, penso di no, nonostante il grandangolare, ma la registrazione si interrompe qui. Grazie a tutti.